Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti. Presentata questa mattina nella splendida location da Elliott sui ronchi di Manzano la doppia sfida amichevole internazionale tra Italia e Bosnia-Herzegovina di calcio 5, in programma domani e mercoledì sera con ingresso libero al palazzetto dello sport della capitale della Serbia con fischio d'inizio alle 20:30. Tra i presenti, oltre le due delegazioni delle rispettive nazionali, il primo cittadino Piero Furlani, accompagnato dal delegato allo sport Patrick Stacco, il presidente del comitato regionale del Friuli Venezia Giulia Hermes Canciani, assieme al delegato per il calcio 5 Massimiliano Pali, il numero 1 del CONI Giorgio Brandolin, il presidente del calcetto Manzano Mario Marinucci, società che cura l'aspetto logistico dell'evento, e altre autorità del mondo del calcio nostrano. Un'altra occasione per rilanciare il territorio, come ci conferma Piero Furlani, sindaco di Manzano. Certo, il territorio di Manzano è da conoscere, lo facciamo conoscere attraverso lo sport. Questa grande partita tra Bosnia e Italia di calcetto 5 porta a conoscenza del nostro territorio anche in Bosnia e all'estero e fa vedere la qualità dei nostri impianti che con lungo tempo siamo riusciti a preparare degli impianti all'avanguardia e degli impianti che possono essere usati a livello internazionale e questo facilita la conoscenza del nostro territorio. Lei mi ha anticipato la domanda proprio perché nelle ultime settimane questo territorio sta avendo veramente un risalto nazionale non da poco. No? Abbiamo avuto l'altra settimana la gara a cronometro che ha coinvolto diversi comuni, tra cui Manzano. Questa settimana abbiamo appunto questa partita Italia-Bosnia di calcio 5. Perché? Perché noi crediamo nello sport perché lo sport è l'unica antidoto a purtroppo di quello che sta succedendo in Europa. Più si fa sport, meno si fa guerra. Che Italia sarà in campo lo spiega il commissario tecnico Massimiliano Bellarte. Per noi è importante perché inizia qualcosa di nuovo, qualcosa di più giovane, perché il roster della nostra squadra ha abbassato drasticamente l'età media e quindi si sta cercando di far sì che poi tutto quanto abbia un tempo più lungo di esistenza e soprattutto che questa esistenza poi sia qualitativamente buona e possa raggiungere risultati che poi possano essere definiti buoni. Quindi la Bosnia è un buonissimo test perché come noi durante le qualificazioni al campionato d'Europa scorsa hanno fatto un grande girone di qualificazione arrivando primi in classifica con 5 vittorie, una sconfitta, la stessa traiettoria che poi noi abbiamo fatto prima delle qualificazioni al campionato d'Europa, quindi sarà un buonissimo test, sarà una buona partita e poi comunque sia credo che le partite ho sempre pensato che poi non si preparano, le partite poi si giocano perché il coach dovrebbe solo tentare di orientare i propri giocatori. Di solito si guardano i video e si guardano le squadre avversarie pensando che poi tutto quello che è già successo tornerà ad accadere con noi e si cerca di trovare soluzioni a problemi che poi forse non mai si riproporranno. Sappiamo solo che la squadra bosniaca è una squadra forte, si è qualificata bene al campionato d'Europa scorso e credo sarà protagonista anche nelle qualificazioni al campionato del mondo, quindi sarà un buon test per noi, sarà un buon test per capire a che punto siamo, dove vogliamo andare, qual è l'orientamento che dovrò cercare di dare ai giocatori e quali sono i problemi che loro andranno ad affrontare poi in tutte le partite che seguiranno.
Dal 2 al 3 luglio 2022 a Forni di Sopra si terrà Profumo di Resina, un simposio con i rinomati scultori che plasmeranno i tronchi dei larici che sono stati abbattuti dalla tempesta Vaia, rappresentando con la loro maestria e creatività l'immagine di Forni di Sopra, terra di scalpellini e collocata ai piedi delle Dolomiti friulane.